In una mattina benedetta, il mio cuore si eleva in gratitudine, o Dio misericordioso, per il dono prezioso della vita che generosamente mi hai concessa. Davanti alla luce che emana dal tuo amore, mi sento avvolto da un'aura celestiale che disperde le tenebre intorno a me, illuminando con splendore il cammino che percorro. In una danza celestiale, i primi raggi di sole accarezzano la terra come un tocco divino, ricordandomi della tua costante presenza. È come se ogni fascio di luce fosse una dichiarazione d'amore, un dolce promemoria di essere immerso nell'abbraccio caldo del Creatore. In questo istante magico, l'alba diventa un invito sacro, un'opportunità per rinnovare la mia fede e immergermi nelle profondità del tuo amore infinito. Ogni mattina si rivela come una pagina bianca, pronta per essere riempita con gratitudine, speranza e una connessione più profonda con te. I primi raggi di sole, come messaggeri celesti, sussurrano storie di rinnovamento e possibilità. Sentendo questa carezza divina, realizzo che la creazione celebra un nuovo inizio, e io sono invitato a partecipare a questo spettacolo di rinascita ad ogni alba. Ogni raggio di luce è un'espressione del tuo amore, una dimostrazione di come la tua presenza permei persino i momenti più semplici della vita. All'alba, sono chiamato a testimoniare la grandezza della creazione e riconoscere la costanza del tuo amore, affidabile quanto l'alba del sole. In questo scenario celestiale, trovo un santuario per la riflessione e la comunione con te. Ogni alba è un altare, e il mio cuore è l'offerta che pongo davanti a te, rinnovando il mio impegno di vivere in armonia con la tua volontà e immergermi nell'infinità del tuo amore. Così, nel dolce risveglio della natura, accetto l'invito silenzioso a rinnovare la mia fede, a ricevere la carezza divina dei primi raggi di sole e a ricordarmi della tua presenza costante, che guida ogni passo del mio cammino. Che ogni alba sia una celebrazione della tua fedeltà e una testimonianza del tuo amore eterno. Nell'innalzare il mio cuore, non è solo un'espressione di parole, ma un atto sincero di riconoscimento. È come se stendessi le mani verso il cielo, sapendo che tu, nella tua misericordia, sei sempre pronto a ricevere il mio amore e la mia gratitudine. La luce del tuo amore non solo disperde le tenebre esterne, ma illumina anche le ombre che possono esistere nel mio essere. Sei la fiamma che arde dentro di me, una luce che guida i miei passi, mostrandomi il cammino della verità e della comprensione. In quest'alba, chiedo che la tua luce divina permei ogni fibra del mio essere, purificandomi e guidandomi nel cammino della vita. Che la bellezza di questo nuovo giorno sia un riflesso della tua grazia e del tuo amore incondizionato. Che la luce che mi illumina diventi una fonte di speranza per altri che incrociano il mio cammino. Che il mio cuore trabocchi di compassione, riflettendo l'amore che tu generosamente riversi su di me. Così, in questa nuova alba, mi sento abbracciato dalla tua misericordia, nutrito dalla tua grazia e rafforzato dalla certezza di camminare al fianco del Dio che è luce, amore e vita. A nome di tutta la creazione, ti ringrazio. All'immagine del Salmo 18, il mio cuore si unisce al coro celeste per proclamare la magnificenza della tua presenza, o Signore. Riconosco, con umiltà e reverenza, la tua maestà che permea ogni aspetto della mia esistenza. Sei la mia roccia inamovibile, il rifugio sicuro in mezzo alle tempeste, e la forza che sorregge il mio cammino. Nei momenti sfidanti che si presentano sul mio cammino, trovo consolazione e sicurezza in te. Così come il Salmo evidenzia la fiducia riposta nel Signore, anch'io ripongo la mia fede nelle tue mani potenti. È lì che trovo non solo riparo, ma una protezione che trascende le circostanze terrene. Sei la fortezza che non si sgretola, l'ancora salda in mezzo alle acque agitate della vita. Quando i venti dell'avversità soffiano con intensità, è in te che trovo la stabilità di cui ho bisogno. Nel proclamare che tu sei la mia roccia, realizzo che posso poggiare i piedi su una base solida e inamovibile. Nel fronteggiare le sfide quotidiane, confido nella tua guida, sapendo che la tua saggezza supera ogni comprensione umana. Nelle tue mani, trovo non solo protezione, ma anche la direzione per superare gli ostacoli e imparare dalle esperienze che la vita mi offre. Di fronte alle incertezze, seguo l'esempio del Salmo 18, riponendo la mia fiducia in te, il mio rifugio eterno.
Nella tua presenza trovo pace, coraggio e la certezza che, non importa cosa accada, sono al sicuro nelle tue mani amorevoli. Così come il Salmo esalta la grandiosità del Signore, anch'io alzo la mia voce in lode e ringraziamento. Tu sei la mia roccia, il mio rifugio e la forza che mi sostiene. Nel tuo nome trovo conforto e speranza per ogni giorno che si profila davanti a me. Amen.